Oh Romeo, perché sei tu, Romeo? Rinnega tuo padre per il frutto del tuo nome. O se non vuoi, legati ai miei occhi e non sarò più una caporea. Sarò il tuo nome, il mio nemico. Tu sei il tuo, anche se non fossi uno dei Monteghi. Che cosa vuol dire Monteghi? Né mano, né piede, né braccio, né viso. Nulla di ciò che forma un po'. Prendi un altro nome, che c'è nel tuo nome. Qualche che mi ha rosa, anche con il tuo nome avrebbe il suo profondo. Oh Romeo, Romeo, perché sei tu, Romeo? Rinnega tuo padre e rifiuta il tuo nome. O se non vuoi, legati ai miei occhi e non sarò più una caporea. Solo il tuo nome, il mio nemico. Tu sei il tuo, anche se non fossi uno dei Monteghi. Che cosa vuol dire Monteghi? Nella mano, né piede, né braccio, né viso. Non usare ciò che non so. Prendi un altro nome, che c'è nel tuo nome. Qualche che mi ha rosa, anche con un altro nome avrebbe il suo profondo. Oh Romeo, Romeo, perché sei tu, Romeo? Rinnega tuo padre e rifiuta il tuo nome. O se non vuoi, legati ai miei occhi e non sarò più una caporea. Lei, tu sei che se non vuoi, legati ai miei occhi e non sarò più una caporea. E tu sei che se non vuoi, legati ai miei occhi e non sarò più una caporea. E tu sei che si sa, come a chi sa, come mi piace, ecco, che c'è nel mio libro. Cosa non ci sa, come un altro nome. Prendi un altro nome. Grazie a tutti